Ancora e ancora, e sempre e per sempre. Io me ne andrò, passa in fretta il mio tempo. Carichi i giorni della mia solitudine, del pianto, del rimorso, di non averti fatto capire la fugace vita che scorre impetuosa, e i giorni che sembrano lenti e passano troppo velocemente per capire che non stringi nulla, che il vuoto delle tue mani e dei tuoi giorni si perde in un tempo, che niente ti regala senza il sudore, che ti imperli il tempo, che non va perso, tu sola l'artefice del tuo destino, della tua vita, tu sola a crearti un futuro degno di chiamarsi vita. Passa veloce il mio tempo, ed io sono chiusa nel buio vuoto del mio dolore, della coscienza di non averti fatto capire quanto è dura la vita, e nessuno ti aiuta. Ci sarò solo io, nel tuo tempo senza me. Ci sarò sempre, ma non ci sarò. Non asciugherò il tuo pianto come faccio. Non ci sarò, e ci sarò, ancora e ancora, e sempre e per sempre.